Com a vostra Bíblia aberta no livro de Ruth, nel libro di Ruth, Oh glória! capítulo 1, capítulo de número 1, versículo 20. versetto di numero 20. Nós vamos ler o versículo 20, Noi leggeremo nel capitolo 1, versetto 20 del libro di Ruth. mas continue com a Bíblia aberta depois. E tu rimarrai con la tua Bibbia aperta perché noi leggeremo questo libro stasera. Ruth, capítulo 1, Ruth, capitolo di numero 1, versículo 20. versetto di numero 20. Aleluia, Jesus. Glória a te, Senhor. Versículo 20. Ruth 1, versetto di numero 20. E lei rispondeva: non mi chiamate Naomi, chiamatemi Mara, poiché l'Onnipotente mi ha riempita di amarezza. Vamos repetir todos juntos. Ripetiamo tutti insieme nel 3. 1, 2, 3. E lei rispondeva: non mi chiamate Naomi, chiamatemi Mara, poiché l'Onnipotente mi ha riempita di amarezza. Potete assentar. Potete sedervi nel nome di Gesù. Minha mensagem nesta noite é um desafio. Il mio messaggio stasera è una sfida. Não transforme encanto em amargura. Non trasformate il vostro brano in amarezza. O livro de Ruth é uma perfeita história de amor. Il libro di Ruth è una perfetta storia di O amore. mais belo romance da Bíblia Sagrada. Uno dei più belli romanzi della scrittura É sagrada. a história de um drama familiar. È la storia di un dramma Um familiare. drama que tem vários problemas. Un dramma con tanti O problemi. problema da crise financeira. Un problema O finanziario. problema da imigração. Un problema di O immigrazione. problema da doença. Un problema di malattia. E o problema da morte e E do un problema di morti e lutto. O problema da viuvez. Un problema della viduanza. O problema da pobreza de uma Il família. problema della povertà di una famiglia. E o pior de tudo, o problema da amargura no coração e E amargura ancora il contra peggio Deus. di tutto il problema dell'amarezza del cuore contro Dio. Mas ao mesmo tempo o livro de Ruth nos fala de reconstrução através da força da amizade. E allo stesso tempo il libro di Ruth parla di una ricostruzione attraverso la forza di Nos un'amicizia. fala da providência divina. Ti parla di una provvidenza divina. Nos fala da recompensa da virtude. Ti parla della ricompensa della virtù. Ele conta a história de um homem chamado Abimeleque. Racconta la Elimelec. storia di un uomo chiamato Elimelech, Sua esposa Noemi. la sua moglie Naomi, Seus filhos Malom e Quilion i suoi figli Malon e Chilion moravam em Belém. oravano in Betlemme. E Bethlehem significa casa do pão. Significa casa del pane. Mas houve fome na casa do pão. Però ha avuto fame nella casa del pane. Elimelec reuniu a sua família Elimelech raduna i suoi figli, sua e famiglia, junto com os seus emigrou para uma terra vizinha, e insieme ai suoi è migrato per una terra vicina, a terra de Moab. la terra di Moab. Mas ele foi para uma terra idólatra. Però è andato in una terra idolatra. E lá os filhos se casaram. E lì, nella terra di Moab, i suoi figli si sono sposati. Mas logo morreram. E subito dopo aver sposati sono O morti. nome Malom significa enfermo. Il nome Malon significa infermità E Quilion significa enfraquecer. e Chilion significa debolezza. Eles fizeram jus aos seus nomes. E questi due giovani hanno onorato veramente i suoi nomi. E Elimelec também morreu. Eppure Elimelech, suo padre, è morto. E agora fica Noemi. Allora rimane soltanto Naomi. O nome Noemi, não esqueça disso, significa agradável. Il nome Naomi, non dimenticate, il nome Naomi significa gradevole, Que também significa encanto. significa incanto, Quer dizer, uma pessoa simpática, o vuol dire una persona gentile, encantadora. una persona cattivante. Mas ela se ressentiu com Deus a ponto Però Naomi si è risentita contro Dio, de querer trocar o seu nome a punto di voler scambiare il suo nome de Noemi para amargura. di Naomi, di gentile, di bontà per
amarezza. E amargurada, ela volta para Belém, a sua E terra. Naomi, piena d'amarezza, ritorna a casa sua a Betlemme. Mas é interessante que o livro de Noemi nos alerta. È interessante che il libro di Naomi, il libro di Ruth ti avverti A não transformarmos encanto em amargura, a non trasformare la tua lodi in amarezza, nem alegria em e ressentimento. non trasformare l'allegria in risentimento. Em primeiro lugar, transforma encanto em amargura quem aceita precocemente a decretação da derrota para a sua vida. Primo posto, chi accetta scambiare la lodi per amarezza è Quem aceita a decretação da derrota. chi accetta la decretazione della tua sconfitta con facilità. Confira comigo os versículos 8 e 9. Guardate i versetti numero 8 e 9. E Naomi disse alle sue due nuore: andate, tornate ciascuna a casa di sua madre. Il Signore sia buono con voi, come voi siete stati con quelli che sono morti e con me. Il Signore dia a ciascuno di voi di trovare riposo in casa di un marito. Le baciò e quelli si misero a piangere a alta voce. Noemi despediu-se das suas noras, Naomi ha salutato le sue nuore porque entendeu que chegava ao fim da sua linha. perché lei aveva capito che era il punto finale della sua storia. Noemi mesmo estava carimbando a sua sentença. Naomi stessa stava timbrando la sua sconfitta. Ela assumiu o fatalismo. Lei ha accettato la fatalità. O que é o fatalismo? Cosa significa fatalità? É a concepção que considera o mundo È la concezione di chi considera il mondo, e todos os acontecimentos em termos irrevogáveis. di tutti gli avvenimenti in termini irrevocabili. Por exemplo, Noemi abençoa as suas noras para ficarem. Ad esempio, Naomi benedice le sue nuore dicendo: rimanete qui, trovate mariti, Mas ela assume a desgraça para a sua vida. assumendo la disgrazia per sé. Ela diz para ela mesma: eu não tenho mais jeito. Lei dicendo alle sue nuore: per me è finita, Deus descarregou a sua mão sobre mim. Dio ha pesato la sua mano su me, A minha vida está la acabada. mia vita è rovinata. Ela motiva as suas noras para reconstruir minha vida. E lei stimola le sue nuore a cercare altri mariti. E ela diz: reconstrua a sua vida porque a minha está acabada. Portate avanti la vostra vita, che siete ancora giovani, perché la mia è già finita. Mas Deus está dizendo: não considere a luta perdida no primeiro round. Ma Dio vi sta dicendo stasera: non considerate sconfitta la vostra vita nella prima battaglia. Não considere a guerra acabada na primeira rodada de batalha. Non considerate la vostra guerra finita nella prima battaglia. Espere um pouco mais. Aspettate ancora un po' di più. A fé fará a esperança triunfar sobre a La derrota. vostra fede può fare la speranza trionfare. O último capítulo da vida de alguém quem escreve é Deus. L'ultimo capitolo della vita di ciascuno che scrive a Dio. O único que pode pôr um ponto final na nossa história é Ele. L'unico che può mettere un punto finale nella tua storia è Dio. É fatalista quem diz: eu não tenho mais jeito. Una persona fatalista è quello che dice: per me è finita. É fatalista quem diz: pau que nasce torto, morre torto. È fatalista quello che dice: per me non esiste una via di uscita. Porque dentro da igreja nós dizemos: pau que nasce torto, Perché nella Chiesa diciamo che un albero che nasce corto, Jesus endireita para a honra, glória e louvor de Jesus. Aleluia. Alleluia. Vença o fatalismo com o poder da fé e da esperança. Vincete la fatalità con il potere della fede e della speranza. Eu posso ouvir o fatalismo dizendo para José do Egito: você agora foi lançado na cova, desprezado pelos seus irmãos, e daqui você vai para a escravidão. Io posso ascoltare Giuseppe nell'Egitto, essendo tentato dalla fatalità, dicendo: adesso sei sconfitto, gettato da cisterna, tradito dai tuoi fratelli, di
e quando uscirai pela prigione. Mas no outro ouvido a fé estava dizendo: José, levanta a cabeça, porque Deus está construindo a rampa pela qual você vai subir para o palácio de Faraó, e Deus vai levantar o governador do Egito. Stava ascoltando, alza la testa Giuseppe, perché non è finita. Io ti vedo adentrando il palazzo del re, sedendosi sul trono, perché Dio è con te. Eu posso ouvir o fatalismo dizendo a Moisés: você matou um egípcio, agora tem que fugir, sua carreira acabou. Io posso vedere la fatalità parlando a Mosè, e scappi in Egitto perché tu hai ucciso un egiziano, la tua carriera è finita. Mas no outro ouvido a fé estava dizendo: Moisés, ergue a tua cabeça, porque Deus te levantará para ser o líder da libertação do E povo de dall'altro Israel. orecchio Mosè ascoltava, alza la testa Mosè, perché Dio ti innalzerà come un libertatore del suo popolo. Eu posso ouvir o fatalismo dizendo aos ouvidos de Sadraque, Mesaque e Abednego: vocês vão ser lançados na fornalha. Io posso ascoltare Mesaque, Sadraque e Abednego essendo tentati della fatalità dicendo, voi sarete bruciati in questa fornace e non uscirete in vita. Mas no outro ouvido a fé estava dizendo: Deus irá levantá-los como estandartes nesta terra de Babilônia. Ma nell'altro orecchio ascoltava, Dio vi innalzerà come uomini di punto di riferimento per questa terra di Babilonia. Eu posso ouvir o fatalismo dizendo a Jesus: acabou o plano de salvação, você agora está morto na cruz do Calvário, Satanás se levantou para vencê-lo. Io posso ascoltare e vedere Gesù essere tentato della fatalità, dicendo sei morto, sei sconfitto nella cruz del Calvario, tu hai perso. Mas no outro ouvido, Deus dizendo: você vai descer às profundezas, pegar em suas mãos as chaves da morte e do inferno. Io vedo Gesù ascoltando, tu scenderai sì, Ao terceiro dia te levantarei, la chiave della morte e dell'inferno, io ti innalzerò, e tu serás o cabeça da minha igreja. tu sarai il capo della mia chiesa. Todas as vezes que o fatalismo disser é impossível, Ogni volta che la fatalità vi minaccia dicendo è impossibile, erga a cabeça e diga: alzate la pela fé, testa e dite perfette, Deus está traçando o meu Dio futuro. sta tracciando Ele está nas mãos de Deus. la mia vita nelle mani di Dio. Porque todas as vezes Perché ogni volta que nós nos entregamos ao fatalismo, che ci consegniamo alla fatalità, nosso coração amarga, il nostro cuore si amarra. transformamos em campo em amargura. Noi cambiamo la lode in amarezza. Em segundo lugar, transforma em campo em amargura Secondo posto, trasformate una cosa che puoi trasformare la lode in amarezza quem imita Deus às possibilidades humanas. e limita-ti alle possibilità umane. Acompanhe comigo os versículos 11 e 12. Guardate i versetti numero 11 e 12. Dice così. Versetti numero 11. E Naomi rispose: tornate indietro, figli miei, perché verreste con me? O forse ancora dei figli nel mio grembo che possano diventare i vostri mariti? Ritornate, figli miei, andate, io sono troppo vecchia per risposarmi. E anche se dissessi, ne ho speranza, e anche se avessi scaduto un marito e partorisse dei figli, aspettereste voi finché fossero grandi? Noemi olhou para a vida e perdeu a esperança. Naomi ha guardato la sua vita e ha perso la speranza. Ela disse: eu sou velha demais para gerar filho e recomeçar a minha vida. Lei ha detto: sono troppo vecchia per ricominciare, per generare figli. Porque na tradição dos judeus, Perché nella tradizione dei giudei, quando morria o esposo numa família, quando si moriva il marito in una famiglia, a esposa viúva voltava até a casa do sogro e da sogra la vedova tornava a casa dei suoi suoceri
E ela podia ter como esposo agora o cunhado mais novo, não casado, poderia agora ela casar com ele, era a lei da nação. La vedova poteva tornare indietro a casa dei suoceri e sposare il fratello di suo marito. Mas acontece que Ruth só tinha 2 filhos, ou melhor, Noemi só tinha 2 filhos, e os 2 morreram. Naomi aveva soltanto 2 figli, i suoi 2 figli sono morti. E ela já era velha, Lei era già un'anziana. e ela disse para as suas noras: Ha detto não alle tem sue ninguém, donne, ehi, per me è finita. não existe como eu gerar um filho para Non vocês, esiste come generare altri figli per voi. e vocês esperarem até ele ter 25 ou 30 anos para casar E com vocês. voi aspetterete finché loro crescessero per sposare un'altra volta. Então nossa família acabou, Allora la nostra famiglia è sconfitta, è finita. nossa ligação acabou, Il nostro legame è finito porque já sou velha perché demais. sono vecchia. Acontece que Deus não depende nem da sua idade, nem do tempo que você já viveu. Però per Dio non interessa quanti anni hai e quanto tempo hai vissuto. Eu já fui muito abençoado com a pregação de um pastor Io sono già stato tanto benedetto con la predica di un pastore com 93 anos de con idade. 93 anni di età. Deus não depende da sua pouca idade ou da sua muita idade. Dio non dipende della tua poca età o della tua tanta età per fare qualcosa. Aliás, ele não depende da linha do tempo. O anzi, Dio dipende del tempo. Ele é eterno. Dio è eterno. Nós, os homens, Noi uomini dependemos da linha do tempo e da linha do espaço. dipendiamo dalla linea di tempo e spazio. Tudo que fugir dessas 2 linhas nós não entendemos. Tutto ciò che sfugge di queste 2 linee noi non capiamo. Por isso que nós não entendemos a eternidade de Deus. Ele não tem linha do tempo. Per questo non riusciamo a capire l'eternità di Dio, perché Lui non ha tempo. Para Deus, o tempo é como um rolo de filme que ele estende no chão. Per Dio il tempo è come un rullino di film che Lui stende per terra. E ele sabe qual é a primeira cena, qual é a cena do meio, qual é a última. E Dio sa qual è la prima scena, la scena di mezzo, la ultima scena. O tempo está nas mãos dele. Il tempo è nelle mani di Dio. Ele não depende da linha do espaço. Dio non dipende dalla linea del spazio. O espaço, o universo está nas suas mãos. Lo spazio, l'universo nelle sue mani. Todas as vezes que nós achamos que somos velhos demais para alguma coisa, Ogni volta che pensiamo essere troppo vecchi per qualcosa, nós podemos amargar o coração. noi possiamo amareggiare il cuore. Todas as vezes que nós estabelecemos limites para Deus, Ogni volta che stabiliamo i limiti per Dio, o nosso coração se amarga. il nostro cuore si amareggia. Oh Deus amado, poderoso. Deus pode fazer o que Ele quiser, Dio può fare quello che vuoi, na hora que Ele quiser, quando vuoi, como Ele quiser, come vuoi, na idade que você tiver, con quanti anni può avere, sem problema nenhum. senza nessun problema. Não transforme em canto em amargura, Non scambiate la vostra lode in amarezza, achando que Deus colocou limites para a sua vida. pensando che Dio ha stabilito limiti per voi. Em terceiro lugar, Terzo punto, transforme em canto em amargura quello che puoi trasformare la tua lode in amarezza, quem interpreta as tribulações chi como maldições de interpreta Deus. le tribolazioni della vita come maledizioni di Dio. Veja comigo o versículo 13. Versetto di numero 13. Lei si lamenta e dice: aspettereste voi finché fossero grandi? Rinuncereste a sposarvi? No, figli miei, io ho tristezza molto più di voi, perché la mano del Signore si è stesa contro di me. Noemi associou o sofrimento à maldição de Deus. Naomi ha associato la sua sofferenza con una punizione di Dio. Noemi relacionou tribulação como punição. Lei ha relazionato la sua sofferenza o la sua tribolazione come una punizione di Dio. Ela disse: Deus descarregou sobre mim a sua Lei ha detto: Dio è arrabbiato con me, Dio mi sta castigando. Acontece que a vida de Noemi não estava sob maldição de Deus. Però la vita di Naomi non era
sotto maledizione di Dio. Noemi pensou que Deus estava trabalhando contra ela Naomi pensava che Dio lavorava contro di lei e Deus estava trabalhando a favor e dela. Dio anzi stava lavorando a suo favore. Esse é um problema que nós, os cristãos, temos. Questo è il nostro problema. Nós alimentamos uma visão que na teologia se chama dualista. Noi alimentiamo una visione che nella teologia si chiama dualista A respeito do sofrimento humano. riguardo la sofferenza umana. Nós achamos assim que existem dois extremos na nossa vida. Pensiamo esistere due estremi nella nostra vita. Num extremo, tudo que diz respeito à saúde, bem-estar, família, toda bem estruturada, filhos obedientes, finanças, tudo isso, vida profissional, tudo em dia, tudo bem, tudo confortável. Concludo. Tem a ver com a presenza di Dio. Noi esseri umani abbiamo un concetto riguardo un estremo di Dio, che quando tu hai una bella forma, una bella casa, una bella famiglia, una bella salute, un bel conto in banca, risparmio, quando tutto per te va alla grande, significa che tu hai la presenza di Dio. Aí no outro extremo Nell'altra estremità está a perda, a enfermidade, a dor, e aí a gente acha que tudo isso tem a ver com a mão de Satanás. quindi a questo estremo la benedizione, in questo estremo quando tu trovi la sofferenza, la solitudine, la difficoltà, la scarsezza, la cecità, quando tutto va male, tu pensi solo senza la presenza di Dio. Isso era muito comum no Velho Testamento. Questo era normale un tempo fa nel Vecchio Testamento pensare così. Todo sofrimento era interpretado como castigo de Deus, Ogni sofferenza era interpretata come un castigo di Dio ou ausência de Deus. o mancanza di Dio. Mas quando vamos para o Novo Testamento, Ma quando andiamo al Nuovo Testamento nós encontramos esses conceitos sendo mudados. troviamo questi concetti essendo cambiati. Por exemplo, quando Paulo diz em Filipenses 4, Quando Paolo ha detto in Filippesi 4, versículos 11 e 12, versetti di numero 11 e 12, digo isso não por causa da pobreza, io dico questo non per motivo della mia povertà, porque aprendi a viver contente em toda e qualquer perché situação. ho imparato a vivere soddisfatto in ogni momento. Tanto sei ser honrado, como sei também ser desonrado. Io so essere onorato come essere perseguitato. Tanto sei viver com abundância, Ho imparato a vivere con l'abbondanza, ho imparato a vivere nella mancanza. em toda e qualquer circunstância, In tenho ogni experiência, momento, in ogni esperienza. tanto de fartura como de fome, Ho avuto sapere gestire la ricchezza e la povertà, abundância ou escassez, avere tanto e non aver nulla, honra ou desonra, onore e disonore, em toda e qualquer circunstância. in ogni circostanza. O que me vale é a presença de Deus, Serve la presenza di é Dio, o caráter de Deus, è il carattere di Dio, é a face de è Deus, la faccia di Dio, e não somente a mão de Deus pelo aquilo que Ele pode e me non dar. soltanto la mano di Dio per quello che Lui può darmi. Quem vive achando que a diversidade são castigos de Deus, Chi pensa che l'avversità è una punizione di Dio, a cada tribulação pode amargar o seu coração. ogni tribolazione può amareggiarti. E existem muitos cristãos amargos contra Deus, Ci sono tanti cristiani amareggiati contro Dio, porque não conseguem passar por um vale de tribulação, perché non riescono a passare una valle di tribolazione, porque acham que Deus está sendo injusto. perché dicono Dio è ingiusto con me, Dio è giusto con me. Como Noemi dizendo, Deus está descarregando a mão. Come Naomi ha detto, Dio è arrabbiato con me, Deus está me amaldiçoando. Dio mi sta maledicendo. Escute uma coisa. Ascoltate bene, Em toda a Bíblia Sagrada, você não vai encontrar in tutta la Bibbia tu non troverai Satanás dizendo que Deus não existe. Satana dicendo che Dio non esiste. Ele reconhece Deus. Satana riconosce Dio. Ele reconhece a soberania de Deus. Satana riconosce la sovrania di Dio. Mas do começo ao fim na Bíblia, Ma dall'inizio alla fine nella Bibbia você encontrará Satanás tu vedrai Satana tentando semear a ideia de que Deus existe. É soberano, mas é injusto com você. tentando seminare la idea che Dio esiste, però è ingiusto con te. No momento da luta e da aprovação, ele vem logo dizendo, viu? Nel momento della lotta e della
situazioni Satana dice: hai visto como Dio è cattivo con te? É o Deus que você adora. Vedi il tuo Dio che tu adora come E Dio? olha o que você está passando. Guarda la tua situazione, come è il tuo Dio? Olha, é o Deus que você ama. È il Dio che tu ama, Mas parece que Ele não ama você. ma sembra che Lui non ti ama. Foi assim com Eva e Adão. È stato così con Eva e Adamo, Foi assim ao longo da Bíblia. è stato così in tutta la storia della Bibbia, Foi assim com Jesus. è stato così con Gesù. Nas tentações, Nelle tentazioni, Ele sempre está dizendo: Deus é injusto com você. Satana dice sempre: Dio è giusto con te. Mas é a minha palavra em nome de Jesus nesta Ma noite. la mia parola per te stasera: Não amargue o coração por non Deus. amareggiate il vostro cuore. Ele está trabalhando por você. Dio sta lavorando per te. Ele está cuidando da sua vida. Lui sta prendendo cura di te. Ele está cuidando do seu futuro. Lui sta pregando, sta curando il tuo futuro. Ele te ama. Dio ti ama. Ele ama muito. Dio ti ama tanto. Não há como mensurarmos o amor de Non Deus. riusciamo a misurare l'amore di Dio riguardo a noi. Glória a Deus. Ele não pode amar você mais do que Ele ama, porque Ele já te ama na totalidade. Dio non puoi amarti di più, perché Lui ti ama nella totalità. Em quarto lugar, Quarto posto, transforma em canto em amargura. quello che puoi trasformare la vostra lode in amarezza Quem focaliza a sua atenção nas adversidades è focare le sue attenzioni nelle avversità, e perde o senso de gratidão pelas boas dádivas de Deus. perdere il senso di ringraziamento riguardo le benedizioni di Dio. Eu costumo dizer que ao longo da vida nós passamos pela existência Ho un abito di dire che in tutta la vita passiamo per l'esistenza ganhando e perdendo. guadagnando e perdendo. E nós não podemos amargar o coração pelas coisas que perdemos, Non possiamo amareggiare il cuore per le cose che a perdiamo, ponto de deixarmos de sermos gratos a punto di lasciare di essere pelas graças. ringraziati a Dio per le sue benedizioni. Pelo menos 3 coisas boas estão acontecendo com Noemi, Più o meno 3 cose belle stanno succedendo con Naomi, mas ela não está vendo porque os seus olhos estão só na perda e na amargura pela perda. 3 cose belle stanno succedendo a Naomi, lei non riesce a vedere perché il suo foco era soltanto nell'avversità. Primeira dádiva de Deus a Sueli, a Noemi, La prima benedizione di Dio a Naomi: uma companheira leal. Dio gli stava donando una compagna fedele. Veja os versículos 16 e 17. Versetti di numero 16 e 17. Ma Ruth rispose: non pregarmi di lasciarti, Naomi, per andarmene via da te, perché dove andrai tu, andrò anche io, e dove sarai tu, io pure sarò con te, e dove sarà il tuo popolo, il tuo Dio, il tuo popolo sarà il tuo popolo, il tuo Dio sarà il tuo Dio. Esses versos são lembrados sempre que pregamos sobre amizade e lealdade. Questi versetti sono ricordati sempre quando parliamo di fedeltà, lealtà e amicizia. Que grande nora Deus deu a Noemi. Che grandi nuora Dio ha dato a Naomi. O esposo de Noemi já havia morrido. Il suo marito era già morto. Ela podia ir embora e reconstruir a sua vida. E lei poteva andarsene via e ricominciare da capo una nuova vita. Mas ela disse à sua sogra: eu quero ficar com você. Para onde você for, eu vou. Ma Ruth ha detto alla sua suocera Naomi: dove tu andrai andrò anche io. Você volta para Belém, eu volto junto Se com tu você. torna a tua casa, io tornerò con te. Que grande nora. Oh, che bella nuora. Amiga leal. Un'amica fedele. Normalmente é a nora que quer distância da sogra. E generalmente la nuora vuole stare lontano dalla suocera. Mas aqui é o contrário. Ma in questa storia vediamo l'opposto. Deus estava dando a Noemi uma nora que amava Noemi, amava a sogra. Dio stava donando a Naomi una nuora che li amava Até a morte. fino alla morte. Dizem lá onde eu moro que existe uma distância para morar a nora longe da sogra. Dove vengo io
C'è un detto popolare che dice che esiste una distanza tra dove abitare, tra la nuora e la suocera. Nem tão longe que ela venha com as malas, Non deve essere troppo lontano che la tua suocera arrivi con le valigie e nem tão perto que ela venha de chinelinho. e non tanto vicino affinché lei arrivi in ciabatte. Ou então lá no interior do Brasil, onde eu morei, no centro-oeste, O dopo ho vissuto io in Brasile, se dizia que sogra é que nem onça pintada, hanno detto che la suocera è come una leonezza, que está em extinção. una leonezza che è in estinzione. Todo mundo defende, Tutti difendono, mas ninguém quer ter uma no quintal. ma nessuno vuole avere una vicina. Mas ao contrário, Però è diverso. Noemi ganhou uma excelente nora. Naomi ha guadagnato una eccellente nuora, Mas ela não via isso, porque os seus olhos estavam na perda. però Naomi non riusciva a vedere questo perché i suoi occhi erano nell'avversità. Uma segunda dádiva, La seconda dádiva, a empatia e comoção de uma cidade. la empatia e la commozione di tutta la Versículo 19, a última frase. Versetto 19, la parte finale dice: e quando giunsero a Betlemme, tutta la città fu commossa per loro. Quando Noemi retorna a Belém, Quando Naomi ritorna a Betlemme, junto com Ruth, a nora, insieme a Ruth, sua nuora, a cidade inteira se comoveu. tutta la città si è commossa. As pessoas ficaram empáticas Le persone erano a empatiche essas duas mulheres, a queste due donne, ao sofrimento delas. alla sofferenza di loro. Lamentaram junto com Hanno Noemi, pianto insieme a com loro, Ruth, a perda dos maridos. hanno pianto insieme a loro la loro perdita, Abraçaram, li hanno abbracciati, carregaram as cargas da tristeza dessas hanno mulheres. portato insieme il fardello pesante della tristezza di queste due A donne. cidade se comoveu. La città era tutta commossa. Como é bom quando temos alguém que se comove em meio aos nossos sofrimentos. È buono avere una persona accanto a te che si importa delle tue É sofferenze. dádiva de Deus. È una dádiva di Dio. Mas Noemi estava com os olhos na perda e no sofrimento. Però Naomi guardava la perdita e sofferenza. O coração dela não era grato pela cidade que se comovia E por il ela. cuore suo non era grato per la città che la stava ospitando un'altra volta. A terceira dádiva, a oportunidade de recomeço. La terza benedizione che Dio stava donando a lei era l'opportunità di ricominciare tutto da capo. Versículo 22, a última parte, a última Versetto frase. 22, la ultima frase dice così: e giunsero a Betlemme quando si cominciava a mettere l'orso. Anos atrás, quando essa família toda saiu de Belém, havia fome, seca, escassez, morte por falta de pão. Quando sono usciti Elimelech e la sua famiglia, sono usciti per motivo di una cecità, di una povertà, di una mancanza di lavoro, che adesso loro ricordano in tempo di raccolta. E quando eles chegam, agora elas chegam em tempo de abundância. Quando arrivano in un tempo di mietitura, Um tempo em que há produção, há pão em in abundância. un tempo in cui la prosperità era tornata a Betlemme. Ela poderia dizer muito obrigado, Senhor. Lei poteva dire grazie Signore che mi ha portato dietro in un tempo di prosperità. Mas não disse isso para Deus. Però Naomi non ha detto questo qui. Seus olhos estavam no sofrimento. I suoi occhi erano verso la sofferenza e la tristezza. Seu coração amargo contra a vida. Il suo cuore era amareggiato con la vita, Amargo contra Deus. amaro contro Dio, Amargo com ela mesma. amaro con se stessa. O coração é amargo quando há ingratidão. Il cuore dell'uomo è amaro quando c'è la ingratitudine. Pessoas ingratas se tornam amargas Persone ingrate diventano amare e precisam de cura interior. e hanno bisogno di guarigioni interiori, Precisam de cura para a alma. guarigioni nell'anima. Num aconselhamento pastoral algum tempo atrás, In un consigliamento pastorale tempo fa, um casal me ligou una coppia mi chiama, e era um casal não crente, não da igreja. erano una coppia non cristiana. E eles disseram assim: pastor, nós estamos prestes a nos separar. E mi hanno detto, pastore, ti stiamo per lasciarsi.
Chegamos à conclusão que não existe mais nada de bom no nosso casamento. Siamo arrivati alla conclusione che non esiste più nulla di buono in questo rapporto. E como um dia nós começamos o casamento com uma bênção de Deus, E come un giorno abbiamo iniziato la vita a due con la benedizione di Dio numa igreja, in una chiesa, nós queremos agora também encerrá-lo vogliamo adesso concluderlo com uma oração e com uma palavra do pastor. con una preghiera e una parola di un pastore. Acontece que nesse dia eu estava passando mal. Però in questo giorno era malato, Eu nem tinha saído de casa. non ero appena uscito di casa, Estava com desarranjo. avevo una diarrea, Isso, linguagem médica. un linguaggio medico. E aí, passando mal, E avevo quel mal di pancia, mas muito responsável com os meus deveres ero pastorais, molto responsabile con il mio ministero pastorale. eu fui para a igreja para o gabinete, Sono andato in chiesa nell'ufficio para atender. per ricevere. Cheguei lá e eles estavam bravos um com o outro, E quando sono arrivato in chiesa erano arrabbiati uno con l'altro, extremamente irados, erano arrabbiatissimi, o rosto carrancudo, con uno sguardo così musoluto. e pedi para que um assentasse numa poltrona, outro em outra. Ho detto, ascolta, fate una cosa, uno vai in un altro di là. Eu fiquei assentado numa terceira poltrona E e io mi sono outros dois. seduto in mezzo a loro due. E pedi para que eles dissessem o que estava acontecendo. E ho chiesto a loro di dire cosa sta Eles succedendo. dispararam igual duas metralhadoras, um contra o outro. E hanno iniziato a sputare parole uno contro l'altro immediatamente. E acusações, e desrespeito, Di accusazioni, di disrispetto, di e umiltà, lembranças do passado. di ricordi vecchi. E cada um erguia a voz mais do que o E outro. uno urlava più dell'altro. E eu ali no meio, E io mi trovavo qui di mezzo. me segurando. Mi trattenevo. De repente, All'improvviso. não é isso que você pensou. De repente, Deus me deu uma ideia. E all'improvviso Dio mi ha dato l'idea. Eu peguei uma folha, Ho preso un foglio, aliás, duas folhas de papel em ho branco, preso due fogli bianchi, e entreguei uma folha para cada um, ho dato un foglio a ognuno, uma caneta para cada um, una penna a ognuno. e disse para eles o seguinte: E ho detto loro, do lado da folha, da una parte escrevam tudo de ruim que está acontecendo no casamento de vocês. scrivete tutto ciò di male, di cattivo che sta succedendo tra di voi. Do outro lado, escrevam tudo de bom que aconteceu na história do casamento de vocês. Dall'altra parte scrivete tutto ciò che è successo di buono, i belli ricordi della vita di Dio. Vão escrevendo porque eu vou a um breve compromisso E iniziate a scrivere perché devo uscire per un attimo. e logo volto. Fui para o meu compromisso. E sono andato al mio impegno Dali a alguns minutos voltei. e dopo qualche minuto sono tornato. As folhas estavam preenchidas. Tutte e due foglie erano scritte. Eles continuavam bravos e calados. Continuavano musoluto uno con l'altro e zitti. E já me entregaram as folhas. Eu disse: não, calma, fiquem com elas. E volevano darmi le foglie. Aspettate un attimo. Troquei dela para ele para ela. Ho scambiato le foglie. E pedi para que, em primeiro lugar, eles lessem em silêncio E ho detto, in primo posto, leggete in silenzio. o lado ruim do casamento. Il lato brutto, la parte brutta della vostra storia, leggete in silenzio. Eles foram lendo silenciosamente e ficando cada vez mais bravos. Loro hanno iniziato a leggere in silenzio e diventando ogni volta con il muso, con la faccia più brutta. Leram? Lemos. Agora virem a folha. Ha detto, adesso girate la foglia. Aí eu disse: agora leiam em silêncio as histórias boas do casamento. Leggete in silenzio le buone ricordi, i buoni ricordi. Eles começaram a ler. Iniziarono a leggere E dali a algum tempo o esposo e dopo qualche minuto il marito aproximou-se da esposa e disse assim: isso aqui
eu não sabia que tinha um significado tão grande para você. Si avvicinò a lei e ha detto: ma questo avvenimento qua non sapevo che per te è stato portato. E eles se abraçaram, choraram, se E loro emocionaram. si sono abbracciati, sono emozionati, hanno pianto. Esse episódio já faz 7 anos que aconteceu. E questa storia è successa 7 anni fa. E esse casamento continua em pé. E fino ai giorni d'oggi questo matrimonio è ancora saldo. Para a glória de Jesus. Per la gloria di Dio. Sabe por quê? Porque existem mais histórias boas. Sapete perché? Ci sono più belli ricordi Na vida de um casal, na vida de uma família, nella vita di una coppia, nella vita di una famiglia, na vida espiritual de alguém, nella vita spirituale di qualcuno do que histórias ruins. che brutti rapporti. Valorize, seja grato a Deus pelas coisas boas. Valorizzate, siete ringraziati a Dio per le belle cose, i bei ricordi, Porque senão seu coração amarga. perché altrimenti i vostri cuori amareggeranno. Eu quero concluir essa palavra hoje contando a história de um casal missionário Io voglio concludere questa storia con un racconto di una coppia da missionaria Igreja Pentecostal Filadélfia, da Suécia. della Chiesa Pentecostale di Filadelfia in Svezia, Lá pelos anos 50, circa negli anni 50. David e Svea Flug David e Svea Flood foram chamados e vocacionados por Deus para ir para um país chamado Congo Belga. sono stati chiamati da Dio per andare da un paese chiamato Congo Belga. Eles foram em obediência a Deus. Loro sono andati in obbedienza a Dio. Svea era uma grande cantora evangélica na Suécia. Svea era una grande cantante in Svezia, Tinha uma voz privilegiada, aveva una bella voce. mas em obediência a Deus, eles e o pequeno David e o filhinho In obbedienza a Dio, la coppia più il piccolo figlio Davide foram para evangelizar. sono andati a evangelizzare. Chegaram na África, Sono arrivati in Africa não conseguiram fazer muita coisa, e non sono riusciti a realizzare tante opere, porque Svea pegava uma malária atrás da outra. perché Svea si ammalava sempre. E eles não conseguiram nem evangelizar a tribo para a qual eles foram E evangelizados. non sono riusciti manco a evangelizzare la tribù per quale sono stati inviati. Por causa da malária e das doenças, Per motivo della malaria e delle malattie, por causa da fraqueza daquela família, fraqueza física, per motivo della debolezza fisica di quella famiglia, eles tinham que ficar um pouco mais afastados daquela tribo. dovevano rimanere lontani dalla tribù. E em todas as vezes que Svea ficava mal, E ogni volta che Svea si ammalava, um menino de aproximadamente 5 anos de idade un bambino circa 5 anni vinha diariamente com uma cesta de frutas veniva giornalieramente portando un cesto di frutta para dar a missionária. per portare alla missionaria. A missionária sabia algumas palavras na língua daquele menino. E la missionaria conosceva soltanto poche parole nel loro idioma. Com as poucas palavras, ela ia evangelizando Con aquele le menino poche parole lei evangelizzava quel de bambino. 5 anos de idade. Con 5 anni di età Contava as histórias bíblicas, raccontava le storie bibliche a quel bambino cantava cânticos, corinhos de louvor. e cantava e lodava a Dio per quel bambino. Mas chegou o momento que Svea morreu. È arrivato il momento che Svea morì. Sua saúde não aguentou. La sua salute non ce l'ha fatta. David Flug, o missionário, Il Davide Flood del missionario cortou algumas madeiras e fez o caixão ha para a sua tagliato querida un po' esposa. di legno e ha fatto una barra della sua moglie. Ele e seu menino, o pequeno David, Lui e il suo figlio piccolo Davide cavaram, hanno scavato un buco, sepultaram hanno seppellito a esposa. E ele ergueu os olhos para o céu e disse: Deus, Davide ha guardato il cielo e ha detto: Dio, eu sei que você está zombando de mim. lo so che mi stai prendendo in giro.
Você me trouxe para a África Tu mi hai portato in Africa para perder tudo que eu tinha. per perdere tutto ciò che avevo. Eu não ganhei uma alma para Non o ho Senhor. guadagnato un'anima per te, Dio. Eu não fiz nada de bom pelo campo Non missionário. ho fatto niente di bello per la opera di Dio. E tudo que eu tinha de bom estou enterrando E agora. l'unica cosa che avevo di buono nella vita sto seppellendo adesso. Antes de morrer, Israel tinha gerado uma filhinha, Aina. Prima di morire, Israele aveva partorito una bambina che si chiamava Aila. E ele entregou Aina para um casal de missionários amigos E lui ha consegnato Aila a una coppia di amici e disse: por favor, fiquem com ela, eu não terei condições de e criá-la. ha detto alla coppia: per piacere, guardate la mia figlia, curate la mia figlia perché non sono in grado, non ho risorse per curarla. Ele pegou suas finanças e, revoltado, irado e amargurado, Ha preso le sue risorse e amareggiato, triste, partiu com seu filho de volta para a Suécia. ha preso una nave e è tornato in Svezia. E durante a viagem, In quel viaggio ele dizia para Deus: eu nunca mais vou pregar o teu evangelho. lui ha detto a Dio: non Eu pregherò mai nunca mais più vou falar do questo, Senhor. non pregherò mai più a te. Não espere que algum dia eu ore ao Senhor. Non aspettate più ascoltare preghiera da me. E revoltado, Rivoltato, ele se torna ribellato, um grande empresário diventa un grande uomo no d'affari ramo de exportação e importação. nel commercio esteriore, importa e esporta. Enriqueceu o mundo, È diventato ricco, mas também enveredou pelos vícios. però si è mischiato con i vizi. Seu filho, agora jovem, também enveredou pelos vícios da Anche droga. suo figlio giovane è andato nei vizi. E tanto ele, David, como o pequeno filho, Anche lui e il suo figlio agora estão viciados, diventarono viziati, doentes, ammalati, perdendo tudo. perdendo tutto ciò che avevano guadagnato. Empobrecidos foram morar de favor num porão. E i poveri sono andati a vivere di favore in una taverna. Porão úmido, e lá ele pegou In tuberculose. una taverna umida lui è preso tubercolosi. A filhinha E la sua figlia Aina ficou lá, è rimasta in Africa, cresceu, casou-se è com um missionário. cresciuta, si sposò un missionario E um dia colocou no coração que ela devia ir conhecer o pai. e un giorno ha messo nel suo cuore di tornare in Svezia per conoscere il suo padre. Orou a Deus e Deus assim consentiu que Ha ela, pregato a Dio e Dio ha concesso che ela e o esposo lei e il foram suo marito tornarono in Svezia. para a Suécia. Tornarono in Svezia. Acontece que durante o voo, Però nel volo di ritorno o avião parou um dia na Inglaterra, em Londres. il volo si fermò un giorno in Londra E ela saiu com o seu esposo para conhecerem a cidade. e loro sono usciti dall'aeroporto per conoscere la città. E lhe chamou a atenção que estava havendo uma conferência missionária E quello ha chiamato l'attenzione perché stava succedendo una conferenza missionaria num grande auditório pela qual eles passaram em frente. in un grande teatro dal quale loro sono passati davanti. E entraram. Sono entrati E quando estavam entrando, já ouviram novos testemunhos de um pastor do Congo belga. e mentre entravano ascoltavano la testimonianza di un pastore del loro paese, Congo Belga. E esse pastor, com muita alegria, dizia que eles já tinham em toda a denominação espalhada pelo Congo 110.000 convertidos a Cristo. E questo pastore raccontava la sua esperienza missionaria che in tutta la nazione Congo Belga avevano già più di 5.000 credenti, Já tinham escolas avevano scuole, e já tinham um hospital dirigido pelos un evangélicos. ospedale guidato tutto degli evangelici. Glória a Quando Jesus. ele terminou esse testemunho, Quando questo missionario è finito il suo testimone, ainda foi conversar com ele e perguntou: è andato a parlare con Ayla. você já ouviu falar de David e Isaiah Flood? Tu hai già sentito parlare di Davide e Isaiah Flood? Os olhos dele brilharam E gli occhi di quel missionario è rilato.
E ele disse, claro, Ma ovvio, eu era pequeno, eu tinha 5 anos. avevo 5 anni, andavo Quando eu levava as cestas de fruta para ela, io portavo i frutti a lei e ela falava de Jesus para mim, e lei parlava di Gesù a me. e com 5 anos de idade eu tive um encontro com Con Jesus 5 anni di età ho trovato Gesù por causa de Isaiah Frutti. per motivo di Svea Fruta. E através do meu trabalho que o meu país começou a ser evangelizado. Attraverso questo lavoro il mio paese è iniziato a essere E eu evangelizzato. sou hoje o pastor presidente de toda essa igreja que está espalhada. Sono io il pastore presidente di tutta questa chiesa che è cresciuta in tutta la nazione. Eles se abraçaram e começaram a chorar. Loro si sono abbracciati, iniziarono a piangere. Ela disse, eu sou filha de Isaiah Frutti. E lei ha detto, io sono figlia di Svea Fruta. Mas à noite, quando o avião partiu, E quando l'aereo è partito, chegaram na Suécia, sono arrivati in Svezia, ela viu aquela cena triste naquele porão. ha trovato quella scena triste in quella taverna. Seu pai estava magro, Suo padre che era dimagrito, cego, cieco, tuberculoso, tubercoloso, viciado, viziato, amargurado com Deus, amareggiato contro Dio, amargurado contra a vida. amareggiato con la vita. E quando ela se identificou dizendo, papai é Isveia, Quando lei si presentò e ha detto, papà sono io Svea, ele foi logo justificando e dizendo assim, me perdoe filha, eu não queria ter deixado você, mas tive que deixá-la. lui subito ha iniziato a giustificarsi chiedendo perdono a sua figlia, dicendo non volevo lasciarti ma non avevo un'altra scelta. Eu sei que você foi criada com os missionários, Lo so che è stata cresciuta con i missionari, mas por favor não me fale de Deus aqui, ma per piacere non parlate di Dio a me, porque Deus nos enganou. perché Dio mi ha preso in giro, mi ha imbrogliato. Não houve nenhum fruto do meu trabalho. Non è successo nessun frutto del mio lavoro in Concoperca. Ela beijou seu pai e disse, papai, você está enganado. Lei ha baciato suo padre e ha detto sei sbagliato. Aí ela contou a história da conferência missionária, irmão. Lei raccontò a suo padre di quello che il bambino di 5 anni stava facendo in Concoperca. Disse, papai, Deus honrou você com frutos e muitos frutos e milhares de frutos. Papà, Dio ti ha onorato con migliaia, centinaia di frutti. Você lá não sabe isso, Tu non sai questo, mas isso aconteceu. ma è successo. Então não amargue seu coração contra Deus. Quindi non amareggiate il tuo Ele cuore está contro salvando o Dio. país por causa de você, irmão. Dio sta riscattando tutto in Concoperca per motivo di te e della mamma. Naquele mesmo momento, aquele velho missionário desviado de Deus In quello stesso momento, quello vecchio missionario sviato da Dio prostrou os joelhos no chão, rosto em terra, si piegò a terra, pediu perdão a Deus chiese perdono a Dio e reconciliou-se com Deus. e si riconciliò con Dio. Seu coração foi aliviado na amargura. Il suo cuore fu liberato dall'amarezza. Teve ali uma verdadeira cura interior. Lui ha avuto una vera guarigione nell'anima. A amargura foi embora. L'amarezza è andata via. Ele se levantou novamente como um novo homem para Lui Deus. si alzò un'altra volta come un nuovo uomo davanti a Dio. Dali um tempo ele morreu, Dopo un po' di tempo morì, mas foi salvo. ma è stato salvato. E está com Jesus, Chi è con Gesù? porque Deus operou na vida dele. Perché Dio ha operato la guarigione nella sua anima. E a amargura foi embora. E l'amarezza è andata via. Talvez como Noemi, Magari come Naomi, ou talvez como David Frutti, o magari come Davide Fruta, seu coração está amargurado. tuo cuore sia pareggiato. Talvez não nessa quantidade, Può darsi che non a questo livello, mas alimentando a amargura contra a vida. ma alimentando amarezza contro gli altri, Amarguras contra pessoas, amarezza contro qualcuno, amargura contra a vida, l'amarezza contro la vita, contra você mesmo. contro te stesso. E Deus está dizendo, não transforme em canto em amargura. E Dio ti sta dicendo stasera, non scambiate la lode in amarezza. Transforma em canto em amargura quem aceita precocemente a decretação da Chi derrota. accetta velocemente la sconfitta, accetta di diventare una Quem limita persona. a Deus às possibilidades humanas. Chi limita
limita a Dio le possibilità umane, quem interpreta as tribulações como maldição de Deus, chi interpreta le tribolazioni come maledizioni di Dio, quem focaliza a sua atenção nas perdas chi mette il fuoco nelle perdite e deixa de ser grato a Deus. e lascia di ringraziare Dio, Mas Deus nesta noite quer diventa curá-lo male. Dio stasera vuole liberarci, de toda amargura. Dio vuole liberarci di ogni amarezza. Aleluia. Aleluia. Fique em pé na presença do Senhor. Alzate di piedi